Pompieri suuuu Raga ha fatto il panico pazzesco Ok vedi che ti fa... vai... salta Iiiihaaaaa Guarda il boost quanto sale Guarda il boost quanto sale Stringi derappa Oh me ce l'abbiamo fatto Mastereighted Bentornati tutti i ragazzi bentornati su Almeno tu di qualcosa no Scusami non è tutto in the lag Neowalkers C'è un input lag Avete mai giocato a Burnout Revenge? Vabbè dai, scontata Chi ti dice di no? Ragazzi Burnout Revenge è un titolo ideale Per il ritorno Per il ritorno dalle feste Perché? Perché era un delirio Non passate un minuto e fermo il semaforo Bam L'ho cilindrato col furgoncino The checker Oh yeah Di lasciargli passare per Bastardo Ecco qua Burnout Revenge New Revenge Rival Abbiamo un rivale Abbiamo un rivale che dobbiamo far schiantare Perché ci ha fatto schiantare Lui Di quarto bro Ma non era uno il rivale Sono sei Sono cinque Era un rivale Questo Oh yeah Madonna l'audio è tutto rotto Ah Abassa un po' Dai L'esplosione è rottissimo Sfondato BOOM Minchia no Credo di averlo preso No no Allora l'auto ha delle belle texture Perché? Perché è successo sta roba T'ha fatto bro T'ha fatto No di solito quando fai l'incidente Il tuo rottame va addosso all'altro Gli fa male Stai in testa bro Non pigliare Dai stai in testa L'hai preso? Che suz Io non posso stare in testa Perché voglio fare così Capito? Voglio fare così Porca di quella Bro vuoi morire Dentro del container sei finito Mi ha fatto andare lui Vedi Nel container Secondo Dai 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 Però sei lap 2 di 2 da un'ora E' bugato Sto aspettando che lo batti Nooo T'ha battuto Minchia di tanto così Gigi Eh lo devi farla Gli ho grattato la vernice Ma sei stato primo per mezz'ora Gli ho grattato la vernice Oh Già subito Quando perdi ti danno una cadilla Ma frai Argento Vabbè Minchia questo Argento 2 Ma scusa Fa me provare Che poi sono diventi un pro player Rompi il cazzo Avengers 7 Raga Inchiaia Avengers 7 Che pezzasci c'era Nesto gioco Brotto i miei occhiali Non riesco a giocare a sto gioco con gli occhiali Gioca con gli occhiali No non riesco Non vedo niente Vai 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 Quadrato per terrappare Quadrato Ma che terrappare Deve andare dritto Devo andare Siamo qua in collina Attenzione a Torino Ma vanno un gatto Cioè hai fatto l'incidente che fanno nei film Quelli che muoiono Esatto Quello classico Esatto Mamma mia Dai Dai argento Oro Oro Platino Argento Cosa fa Argento solo Che schifo Great 3 Silver Silver Quanto mi mancava fare oro 2 1 e 30 30 secondi Questa ragazzi Un'altra modalità ancora Guarda quanto era creativo Col track Una volta che incidenti La tua macchina Devi guidare il suo cadavere Fino a far più danni Possibile in un incrocio Traficato Mamma mia Zio Dieci anni fa Foresti Giocava Ma sta roba Ma il 2012 13 11 E mi schianto qua Sì Bello Vedi spingevi Il camion Su tutte e due Continua a spammare Adesso continuo ad avere Ad aver Quello passa Ok adesso devo fare esplodere Quando arriva al 100% Vero Vero C'era sta roba Pronti Partenza Via Ma che ansia Ma che cazzo gli fa Ma tapper R2 Ma ti riprendi R2 Era sempre stato B R2 Vabbè Devi aspettare Oh la macchina target Il target Ma questo è il primo E ci sta che è più facile Più facile Anche se fai una cazzata Questo deve fare Renditi conto Ma cos'è R2 No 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 R2 R1 R2 Questo R1 No Poi fermare il tempo per guidare Però dai Un 6 milioni di dollari R1 Quanto 6 milioni Diamo quanto faceva Che l'è del name Ma Vai Vai PAM Oh Non ho il nos PAM Vado oltre No non vado oltre Adesso si esplodono tutti si R1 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 in part time After Non posso far niente R2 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 Però adesso good Arriva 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 Gira la visuale Che capisci dove sei Non capisco un cazzo Vai Spam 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 Di nuovo Esplode Spam Spam Non esplode R2 R2 Quale l'altro E' questo Guarda che vado a saltare anche quella BOMB Spam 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 No rallenta Faccia di merda Potevo fare il panico Potevo andare addosso a quelle Rallenta rallenta Eh no è tardi ormai Prima Prima Vabbè ti ho battuto dai Fatto 6 o 9 io Io ho fatto 10 Tu ho fatto 7 Tu ho fatto 6 6 e 9 6 e 9 Gold ho fatto l'oro Vado E poi anche il target Arriviamo a 15 miliardi Succa bomb 16 milioni Bello Oh abbiamo un bell'oro Rating up New crash I score Però non ho fatto 52 hitcard Non sono morte tutte Non ho platinato Non sono oro Non sono Oro Vai coglione testa di cazzo Coglio carico per il Shunt Trading Trading online Ti ha beccato Ti ha beccato Stai tradando pantaloni Tra l'altro Paint No Paint vernice Stai di vernice Paint Oggi Ragazzi No ma su cosa hai sbattuto Su cosa hai sbattuto Nulla Ti ho la texture Un bel muro invisibile Dai dai che ti prendo Ti prendo Non ti fai neanche scomparire No ti ha bloccato Non c'era nessuno Boom Takedown Yes Gli hai fatto il panico Gli hai fatto Good boosting Ah ma poi quando cominci Boom Sei in strada Sei in streak Madonna E derapo anche a tbag Hai capito GG GG C'era anche Roma raga C'era anche Roma Roma la città eterna Vai subito Roma la città eterna Vai vai Fai il pulito Quella che ti spacca solo Quando sei ferma Tu sei clean Colle del fomento Dai Sinistra Derapa Quarta a destra Così Vedi quanto Accumula Vai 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 Stringi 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 Porco Dio Vabbè volevo fare un po' di nostro Vai adesso nostro Nosso eterno Eh ho il nostro Nosso eterno adesso Eh bro Un attimino Un attimino Guarda come raga Guarda come ho ridotto la macchina Senza la nos Vai teni premuto sempre Nosso Nosso Fra nos Ok stringi Velocità smodata Via Ok vedi che ti fa Vai salta Guarda il boost Guarda il boost Quanto sale Vaffanculo Brutti Guarda il boost Quanto sale Vai stringi Derapa Guarda come stringo Derapa A destra a sinistra Oh Ce l'abbiamo fatta Master rated Master rated Sto già perdendo Sto perdendo Loro ce l'hai No non c'hai Ma figurati Ho fatto pettare Ho fatto pettare Ho fatto un banale good boosting Cioè non mi dici neanche finish La mia carriera è finita Finisce prima Esatto sei finito Qualche roba Una testa Dai hai detto Svizzera Svizzera Oh una testa Per fare fare hai detto Dai L'ho detto retry Quindi ridammela No no Sì è vero dai Chiudi a sinistra Chiudi a sinistra Minchia Come te lo devo dire Chiudi a sinistra E' dritto Chiudi a sinistra No anche quando l'ho già Chiudi a destra No no Chiudi non vuol dire frena Vabbè devo per forza Dire sterza No non frenare Eh si è messa davanti No fra Silenzio Fra Guarda come ho svircolato Si è spaventato Sto coniglio Di cazzo Un coniglio Vai dritto Non ho capito un cazzo Ma quello è a favore di marcia Non c'è niente Ma non capivo dove dovessi andare Vai dritto Vai dritto Prendilo quello Ma perché devo prenderlo Perché vai più veloce Paralossalmente Paralossalmente Lo ammetti che è paradossale E l'oro Te lo sei fumato Così vedi come aumenti il nos Aumenti il nos Ma c'erano i cazzini piloni Ma chi l'ha visti i pilastri Sei finito giù Nel campo da signora Mamma mia Ok c'è il saltino Vai dritto Saltino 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 Ciao belli Bravo argento Saltino dove? Eh se no è un'altra mappa L'effetto della velocità devo dire è molto bello È bellissimo Sto valutando l'invecchiometro Ma l'effetto della velocità è spettacolare C'è un po' troppo motion blur Sinceramente Oso un 9 io Oso un 9 È un filino troppo motion blur sui lati Perché ti vuole enfatizzare di guardare dritto qua È giusto Però è un po' troppo troppo secondo me Da un pochettino fastidio A me piace anche come Pensa sta roba sul tubo cattolico Madonna mia La conosco bene Tutto con il blur Con il ghosting Me la ricordo Guarda che hai sbloccato sta roba Hai sbloccato PAM Hai sbloccato il trofeo Uno lo fa Il trofeo Il trofeo Bellissimo Bellissimo Ma poi vedo che l'esplosione È rappresentata con sta roba Trasparente Bellissimo Io lo vorrei un trofeo Un altro Bellissimo Questo minchia Ma ti puoi rivederti le cutscene Come si crea No Te le fa vedere una tantum Ci sono nelle cose Ci sono nel Bellissimo Figurate nel Vabbè questo è base Questo è base Questo è un base Di classe Classico Classico Ah è vero devo romperli Non devo fare così Non devo superarli Ma tu rompili lo stesso Eh devo romperli No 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 Il tuo obiettivo è stare primo Però rompili se sono davanti rompili Così non No direi che sono dietro gli sfigati Fra però Ti silenzio Che ha lo sfondo di BAM Ciao bello Ciao bello Stai imparando bene Non troppo si Ok Silenzio Scorsa destra Scorsa destra No Porca troia che sei Io non l'avrei mai fatto No bro Ma dai ci hanno messo il muretto di Avigliana Porca No no basta Però mi ricordo che C'è anche a Villar Focchiardo Questo che schianto assurdo Crash e skate Ma questo è che Crash e skate La trotta bro Non si ferma più Destra destra chiudi Eh destra chiudi Troppo troppo Ma pensate che merda di gioco di impi Sono qua bot Dai Nuss No Nuss No Take down Prendilo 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 Ah posso prenderlo posso prenderlo Siamo io e lui Vai Vai Ora tieni fino alla fine Ancora Posizione primo Dov'è Dov'è lo stronzo Eh l'hai ucciso Dai Hai ucciso Hai laggiù Tieni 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 che ci sei quasi al traguardo Minca ce la stai facendo 15 secondi Ce l'ho ce l'ho ce l'ho Spam Vai che prendiamo il punto Spam Sul carico Vai sul carico Vai sul carico Vai sul carico Ah Ah Fat checking No Merda L'altra leva No Esplodi Ma che esplodi No è lui dall'altra parte Schippa via No Ah lui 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 Buono abbiamo vinto Abbiamo vinto Era lui Era lui Non ero io Era la cazzina Era lui GG Unsafe Your rank è unsafe Grande Job Great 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 Ho sfondati Bro Ho troppato Non mi ha dato take down ma era sentito c'era più supera silenzio guarda dietro è lontanissimo Guarda che faccio la curva in blind Oh guida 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 Esplodi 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 questa È vero lo troppo come prima Lo troppo come prima Ah dai finito è finito Ah no sono primo bro Easy E io finisco a awesome Perché sono awesome Ok Dai è il momento di scontrarsi contro Allora dovrei andare se non sbaglio qua sopra Infatti contro mano E fiumarmi di sotto Ah no da qua andare di sotto Beh bravo Io qua inizio a rompere un po' il cazzo a qualcuno Ok No questo non andava affatto Ti ho detto che contro mano non si può Impact Impact Ho fatto il pane Ho fatto il casino Bam Sei buono Ok ora vai sotto Ora vai sotto Sono già bronzo 4 E non va è fermo Sta inchiodato bro Ho sbattuto contro Eh bro ma fa lui Non è che decido io Se la cina e te ne portai la Vabbè dai hai fatto un buon Beh 2 milioni non è male Ma così a caso È arrivato un pullman È arrivato un pullman Che non ha visto niente Non si è accorto di niente Come gold Come gold Beh è arrivato gold Oro 5 raga Sto rankando Una gran master 6 milioni 6 milioni e 2 Dai vediamo il campione quanto fa Bella partenza Ok sta roba qua non ho fatto io prima Già qua fai il panico Boh hai fatto il panico bro Qua fai saltare in aria tutto Vero che arrivi gente Perché se no non posso esplodere Oh esplodere Un po' un po' movimentata la serata Guarda guarda come c'è la movimento adesso Dovevi aspettare Non dovevi fare a caso Dovevi aspettare che si avvicinassero ancora queste macchine qua Camion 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 Vai sotto Buono che va sotto La partenza non è male ragazzi Signore e signore Dai prendi gli altri Ma porco Prendi Ah beh arriva Non arriva Ma a 2008 li farmi a 7 Arrivi a 7 tranquillamente Anche 8 8-10 arrivi Qua arrivi a 12 12 milioni Ma la gioco 12 milioni arrivi Vado a prendere quello lato Vado a prendere il pompieri Vado a prendere quei Pompieri Su Raga ha fatto il panico Pazzesco Adesso lo fessi potre di nuovo Spero No non ce ne sono Eh target Hai preso il target Target Buono il target Esplosano in predica Uno si è dato fuoco 8-10 arriva a 12 Tu quanto hai fatto? 9 Io ho fatto 6 Challenge target C'era questo qua No Ah no ma incontro male Con l'altra mappa Un'altra mappa Invecchiometro Bello 9 Io gli do 9 Cazzo è veramente ben giocabile 9 Si becca un bel 9 con il vecchiometro Ragazzi ultima te di H19 live su Twitch Ciao belli H21 Ciao Ciao Ciao